hai creato l'universo così immenso e misterioso complimenti hai creato la terra che ci nutre e ci conserva complimenti hai creato i fiori delizia del nostro sguardo complimenti hai creato le impervie montagne che richiamano le tue altezze complimenti hai creato i mari che ci ricordano la tua infinitezza complimenti hai creato i fiumi ed i ruscelli che ci dissetano complimenti hai creato i nostri corpi così complessi e le nostre anime immortali complimenti hai donato tuo figlio per salvarci complimenti hai donato l'eucaristia per divinizzarci complimenti